10, 9, 8, 7, 6, 5, 4 A primo passaggio Magno Cavallo, Giorgio Crudugno, Cardelli, Capuano De Caro, Morgagni, Polchi, Manciotti, Urbani, Stracca, Nicosanti, Zainelli, Cuomo Attura Adesso al comando la Esket di Giorgio Alberto, seguito con la Ferrari di Luca Magno Cavallo, Cudugno, Daniele con la Red Bull, Cardelli, Massimo con la seconda Red Bull, Capuano con la seconda Ferrari Fulti con la Mccara e Malboro, De Caro, Benetton, Morgagni, Renault, Manciotti, Esket, Fulti, Manuel, Mccara e Malboro, Urbani, Stracca, Zainelli, Nicosanti, Cuomo e Attura 1 minuto e 30 di gara Silenzio sul palco ragazzi 2 minuti di gara, pitlane aperta per il primo pitstop mi raccomando rispettare le linee di entrata e di uscita pitlane aperta per il primo pitstop posizione a 2 minuti di 47, Magno Cavallo, Ferrari, Giorgio Esket, Cudugno, Red Bull, Capuano, Ferrari, Orgagni, Renault, Cardelli, Red Bull, De Caro, Benetton, Fulti, McLaren, Attura, Toro Rosso, Nicosanti, Zainelli, Trabam, Urbani, Uomo, Stracca silenzio sul palco ragazzi silenzio sul palco ragazzi guardami la palla 20ribb le tre Pazzo. Sì. Drive-thru, per la Pave Rosso. E l'hai spenta, no? a comando Capuano con la Ferrari seguito da Cudugno con la Red Bull Cardelli con la seconda Red Bull Decaro con la Benetton Gioco con la Heskett Machocchi con la seconda Heskett Morgagni con la Renault Urbani con la Caterham Nico Sardi Jaguar Attura Toro Rosso Luca hai fatto il big stop? no sta entrando una Ferrari con il pit Simone ok pit line chiusa per il primo big stop tutti i piloti hanno effettuato il loro big stop posizioni Capuano Ferrari Cudugno Red Bull Cardelli Red Bull Decaro Benetton Giorgio Heskett Machocchi Heskett Morgagni Renault Urbani Caterham Nico Sardi Jaguar Attura Toro Rosso Zaninelli Rabbam Cuomo Williams Ponti McLaren Stracca McLaren Honda Dai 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 Posizioni invariate Silenzio Non chiamate lo piaggio sul palco Posizioni Cudugno Red Bull Cardelli Red Bull Capuano Ferrari Giorgio Heskett Capuano Ferrari Giorgio Heskett Morgagni Renault Silenzio sul palco ragazzi guarda che state combinando allora c'è le vici tutte per favore le posizioni? posizioni Cardelli, Capuano, Cudugno, Morgagni, Manciotti, Giorgio, De Caro, Luntani, Attura, Zaninelli, Cuomo, Nicosanti, Ponti, Stracca non ci facciamo del male non ci facciamo del male silenzio, silenzio col palco silenzio, silenzio silenzio posizioni Cardelli, Red Bull, Cavuano, Ferrari, Cudugno, Red Bull, Morgagni, Renault, Manciotti, Esquet, Giorgio, De Caro, Benetton, Attura, Dolorosso, Urbani, Caterham, Zaninelli, Brabham, Cuomo, Williams, Nicosanti, Jaguar, Fonti, McLaren, Malo, Stracca, McLaren, Onda xin Siamo a metà gara praticamente, mancano 7 minuti e 20 alla conclusione, tra 20 secondi si riaprirà la pit lane. Posizioni, Carbelli, Red Bull, Cabuano, Ferrari, Cudugno, Red Bull, Morgagni, Renault, Manciocchi, Esket, Giorgio, Esket, Attura, Toro Rosso, Begaro, Benetton, Zalinelli, Travani, Urbani, Uomo, Nicosanti, Ponti, Stracca. Pit lane aperta in questo momento, per il secondo pit stop. Posizioni, Carbelli, Morgagni, Cudugno, Cabuano, Giorgio, Attura, Manciocchi, Urbani, Zainelli, Decaro, Micosanti, Cuomo, Ponti, Stracca. Mauro hai fatto il pit stop? Il pit stop è il capuano con la Ferrari. Io no Mauro, quindi... Il pit stop è anche per Cardelli con la Red Bull e per Morgagni con la Renault. Stai tranquillo dietro. Silenzio sul calco. Posizioni, Cudugno al comando con la Red Bull. Giorgio secondo con la Esket, Morgagni terzo con la Renault. Dai trooper, Daniele Cudugno. Morgagni terzo con la Renault. Cardelli quarto con la Red Bull. Tra due minuti e trenta. Drive-thru per la Red Bull di Daniele. Grazie, grazie. Silenzio, Manciocchi, silenzio sul palco. Posizioni, Giorgio al comando con la Esket, seguito da Morgagni con la Renault. Cardelli con la Red Bull, Manciocchi con la Esket, Capuano con la Ferrari, Attura con la coloro rosso, Cudugno con la Red Bull. Zaninelli con la Frafam, Urbani Cateram, De Caro Penetton, L'uomo Williams, Nico Santi Jaguar, Fulti McLaren, Stracca, McLaren Honda. Fulti McLaren, Stracca, McLaren, Stracca, McLaren. Massimo, secondo con la Red Bull. Giorgio Alberto, terzo con la Esket. Quarto, Manciocchi con la seconda Esket. Quinto, Attura, Toro Rosso. Sesto, Capuano con la Ferrari. Settimo, Cudugno, Red Bull. Ottavo, Zaninelli, Frafam, De Caro, Benetton. Uomo Williams, Urbani Cateram, Nico Santi Jaguar, Fulti McLaren e Stracca, McLaren Honda. 2 minuti a 30, a termine. posizioni, Morgagni, Renault, Cardelli, Red Bull, Giorgio Esket, Manciocchi con la seconda Esket, Attura, Toro Rosso, Cudugno, Red Bull, Capuano, Ferrari, De Caro, Benetton, Uomo Williams, Zaninelli, Brafam, Urbani Cateram, Nico Santi, Jaguar, Fulti, McLaren, Stracca, McLaren Honda. minuto e 45 a termine, posizioni imbarate. Adesso, Giorgio Alberto è passato al secondo posto. Passando, Massimo Cardelli. Al comando, Davide Morgagni. Secondo, Giorgio Alberto. Terzo, Massimo Cardelli. Quarto, Macciocchi. Quinto, Attura. Sesto, Cudugno. Settimo, Capuano. Ottavo, De Caro. Ragazzi, guidate in maniera corretta. Posizioni, Morgagni, Giorgio Cardelli, Manciocchi. Grande pagata dal primo al secondo, arrivo quasi al punto e finisce a 40 secondi al termine. Calmo, Davide. Barberi e Giorgio, dal primo al secondo con la Renault ING e la Esket, e dietro li segue da vicino, Massimo Cardelli con la Red Bull, perché vuole approfittare della pagata tra i due. 30 secondi al termine. Attenzione, lì, attenzione. Macchia ferma, levatela. La cosa si è spesa. Per chi buttare, chi buttare. Attenzione, attenzione, primo al secondo. Grazie, bravissimi. Guarda se si è spesa. 10 secondi al termine. Morgagni, Giorgio Cardelli, Manciocchi, Caluano, Attura, Cudugno, De Caro, Zainelli, Urbani, Nicosatti, Cuomo, Forniti, Stracca. Ok, tutte le macchine sono scopate, bravi complimenti. Morgagni, Giorgio Cardelli, Manciocchi, Caluano, Attura, Cudugno, De Caro, Zainelli, Urbani, Nicosatti, Cuomo, Stracca, Magno Cavallo. Non è facile essere sassi. Ciao.